Il ragazzo gioca a fare il soldato Il nostro re ha appena sgominato le tue forze Tieni a bada il cane, maestà Sylvanas Ventolesto Hai condotto l'orda sulla strada del disonore Lordaeron è nostra È finita Oh, tuo padre sarebbe così orgoglioso Quella è la sua? L'hai sporcata tutta di sangue Solo uno di noi voleva questa guerra Parli di pace quando ti fa comodo, Leoncino Ma sei svelto quando c'è da uccidere Avrei dovuto ucciderti al nostro ultimo incontro Che modi, sorella Sei pur sempre ospite in casa mia Casa tu! Hai dissacrato quel drono col tuo merciove! Tu hai dato fuoco a Teldrassil Ma io non ho protetto chi è bruciato Non ripeterò lo stesso errore Arrenditi Mori o muori Hai vinto In vero In vero Aspettate! Arrenditi Grazie! Mi Grazie.